Andiamo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Voltare a sinistra Tenersi a destra e poi voltare a destra Voltare a destra Voltare a destra Eccoci arrivati, sani e salvi Tutto è pronto! Possiamo partire! Grazie a tutti! Voltare a destra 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 Tenersi a destra E poi uscire a destra Uscire a destra Voltare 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 a destra Tenersi a destra. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Grazie. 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 A lavoro. Voltare a sinistra. Tenersi a sinistra e poi voltare a sinistra. Voltare a sinistra. Tenersi a destra e poi voltare a destra. Voltare a destra. Voltare a destra. Qui termina il nostro viaggio. Buon viaggio. Voltare a sinistra. Voltare a destra. Voltare a destra. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Tenerse a sinistra. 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 tenersi a sinistra e e e e e e Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Voltare a tutti. Andiamo. Voltare a tutti. Voltare a tutti. Voltare a tutti. Andare a tutti. Tenirsi a tutti. e poi voltare a tutti. Voltare a tutti. Andare a tutti. Grazie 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 a tutti. Buon viaggio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Voltare a tutti. Abbiamo finito. Grazie a tutti. Voltare a tutti. Grazie a tutti. Voltare a tutti. Preparare a tutti. Alla rotatoria. Preparare a tutti. Voltare a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tenere a tutti. , Grazie a tutti. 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 Tenersi a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tenersi a tutti. Grazie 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 a tutti. Tenersi a tutti. Grazie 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 a tutti. , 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 ,,, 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 ,, ,,, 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 ,,,, ,,, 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 ,,,, ,,, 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 ,,,, ,,,, ,,, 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 ,,,, ,,, ,,, ,,, ,,,, ,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,, ,,,, ,,,,,, ,,,, ,,,,, ,,,, ,,,,,, ,,,,, ,,,,,, ,,,,, ,,,,,, ,,,,,, ,,,,,,, ,,,,,,, ,,,,,,, ,,,,,,,, ,,,,,,,, ,,,,,,,, ,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,, Mettiamoci al lavoro Mettiamoci al lavoro Voltare a destra Prepararsi a voltare a destra Voltare a destra Siamo arrivati a destinazione Alla prossima Alla prossima Alla volta Voltare a sinistra Prepararsi a voltare a destra Voltare a destra Prepararsi a voltare a destra Voltare a destra Voltare a destra Uscire a destra Voltare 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 a destra Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tenirsi a destra. Tenirsi a destra. Grazie a tutti. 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 Tenersi a destra e poi uscire a destra. Uscire a destra. Grazie a tutti. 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 Tenersi a destra. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.